Oggi facciamo una pizza storta C'è su mortazza, stracciatella, bomba, vedete Shaghi shaghi Pesso di pistacchio e basilico Spredi spredi Non sono capace E' un po' ovale Super mortazza, burratina Un po' di riduzione di pepe nero E immancabile granella di pistacchio Anche un po' di mortazza alla piastra che non si sa mai E' lunghissima Lui per fortuna le fa più dritte Magari è buona comunque Ma quindi se lo merita morlo Sì